porteranno da qualche parte, non vi ho visto più continuato ad andare arriva Ale, manettone di Ale, in fresca Freeride Paradise sai che cazzo c'è? sa se è rialzata bellissimo no questo è snowboard ha la neve nel buco del culo ma va benissimo lasciala dritta per dritta, sa vai dimostra si vai che ci sei prova a dire che non è un paradiso aiuto, Freeride Paradise grande paradiso è un par di coglioni, figa è un inferno vai dobbiamo andare di là è morta